C'è il gruppo, c'è il gruppo Dai che buona Anna Vai eh Sì dai, stai a fare attenzione io ma tu schifo Perché se hai partito hai con in mente la discesa Lascia l'andare, basta No, avvicino, avvicino Lascia l'andare, molla tutto, lascia l'andare Prenditi un po' Dai Molla tutto, salta su sulla moto Bravo Bravo No, devi uscire Dai che ne fai? È partita con in mente Già questa, ha sbagliato là Aveva questa È vero o no? Anna, sei partita da là che già pensavi a questa Hai sbagliato là